One Podcast. Ciao, sono Albertino. Questo è DJ Time Story, le canzoni che hanno fatto la storia della musica dance e del DJ Time. Check this out. DJ Time Story. Oggi raccontiamo la storia di Infinity, di Guru Josh. L'isola di Jersey è la più grande tra quelle del Canale della Manica. Si trova a 20 km dalla costa della Normandia e a 160 dall'Inghilterra. Grazie al suo clima mite, è il territorio britannico con più ore di sole. Con un po' di fantasia, le sue baie sabbiose, le sue valli e le sue scogliere possono ricordare Ibiza. È qui che nel 1964 nasce Paul Walden. Figlio di un dentista, Paul cerca di seguire le orme del padre, ma ben presto la musica prende il posto delle otturazioni. Neppure ventenne, vola negli Stati Uniti per cercare di sfondare come musicista. Ma la vita dall'altra parte dell'oceano è tutt'altro che facile. Per vivere è costretto a lavorare come autista di notte e decoratore di giorno. Addio sogni musicali. Paul torna in Inghilterra, dove insieme al sassofonista Mad Mick forma a Londra un gruppo rock, i Joshua Cries Wolf. È la fine degli anni Ottanta. La colonna sonora del Regno Unito è l'Acid House. I rave sono molto più divertenti dei pub e l'ecstasy è più consumata della birra. Anche Paul si appassiona alla musica house, suonando come tastierista per Seal e Adamski, prima di iniziare un percorso da DJ e produttore solista con il nome d'arte di Guru Josh. Per farsi conoscere, organizza delle feste chiamate Infinity. Ma non è fantastico! Per la serata inaugurale, Guru Josh prepara anche una specie di sigla che porta il nome della festa stessa. Per la produzione coinvolge il sassofonista Mad Mick, il quale suona la celebre introduzione del brano. Infinity alla festa funziona e Guru Josh, entusiasta, ne stampa 500 copie da distribuire tra i più importanti DJ inglesi. Ma le cose non vanno come previsto. La canzone viene scartata da tutti, tranne che da Mike Pickering, DJ resident della discoteca più importante del mondo in quel periodo, la Hacienda di Manchester. Nel 1989 Infinity di Guru Josh diventa una hit in quella discoteca e di conseguenza un inno della scena rave inglese. Un successo improvviso inaspettato che gli vale un contratto con una major e la posizione numero 5 nella classifica dei singoli più venduti in Inghilterra nel 1990. Grazie alla sua immagine pubblica, eccentrica e trasgressiva, Guru Josh diventa uno dei simboli di quella stagione musicale, definita Second Summer of Love. Dopo aver girato il mondo come DJ, nel 2008 ha formato il Guru Josh Project, con il quale ha pubblicato una versione aggiornata della sua hit più famosa, Infinity. Anche in questo caso è primo in classifica. Guru Josh muore a Ibiza il 28 dicembre 2015. Dipendenza da droghe e alcol e una brutta depressione ne condizionano pesantemente gli ultimi anni di vita. La sua musica però vivrà all'infinito. E questa era la storia di Infinity di Guru Josh. Non perderti il prossimo episodio di DJ Time Story, le canzoni che hanno fatto la storia della musica dance e del DJ Time. Lo trovi sull'app One Podcast e su tutte le principali piattaforme. DJ Time Story con Albertino. Scritto da Ale Lippi. Montaggio Mario Fargetta. Una produzione One Podcast.